Siamo le sorelle Monelle, ciao a tutti, Leonidi e lei è Crystal e lei è Maggie, insieme siamo le Super Sister. Benvenuti in un nuovo video. Oggi faremo una nuova slime challenge. Però prima di iniziare la slime challenge iscrivetevi a questo canale e mettete tanti like. Iscrivetevi anche al mio canale che si chiama Amelie. esatto. E oggi faremo una slime challenge di scegli il bicchiere giusto, quindi non scegli il bicchiere sbagliato. E Oggi siamo tutte grigie. esatto, siamo tutte con la maglietta grigia e Maggie ha la sua foto grigia. Allora, facciamo che inizio io fino a poi ad arrivare ad Ami. Ok. Quindi io, Maggie e Ami. Quindi dobbiamo scegliere un bicchiere. Speriamo di scegliere quello giusto. Io vado qui in mezzo e scelgo questo qui. Questo qua. Vediamo cosa hai beccato. Vediamo. Oh. Aspetta. Sì, una colazione glitterata, guardate, che fortuna. E con questo Vai. cucchiaino la usciremo perché sennò è un casino. Bella. Quanta? Oddio. Ok. Ti passo il bicchiere, Ami, tieni. Maggie inizia a prendere l'altro. Vabbè, lascio il cucchiaino qua dentro perché... Oh, Mm. no, mio dito. Cosa ci sarà Aspetta, dentro? Non schiacciarla troppo. Apri, apri. Non lo so, dove rovesciare nel piatto? Dall'odore mi sembra ketchup. Che schifo! Maggie, porca paletta! Che? Senti che odore, possiamo metterci le patatine. Buono, Assaggiato, Maggie? No. Basta, Ok, così. ha messo proprio tutto poi, guardate. Ecco. Guardate quanto. Una ciotola di... Adesso tocca a me. Che faccio? Perché veramente che faccio non va bene. Vai, Ami. tocca a Voglio te. prendere questo qui. È un po' pesante, eh? Ok. Sì. Che buon odorino, Maggie. Via. Cos'è? No. Cos'è? Sapone. No, è crema. crema. Adesso mi è venuto. A me non piace quella crema lì. Vai, tutta. Ami, c'è il cucchiaino in casa. Lo so, ma questa scende veloce. Ok, io per adesso ho una colla, quindi... E io ho per adesso... Dai, la crema alla fine va anche Sì. bene. Ora io scelgo il mio secondo bicchiere. E scelgo da quella parte là in fondo, quindi questa di là qua. Questo qui. Hai bucato. Inciso. Apriamo. Spero tanto di beccare una colla anch'io. Una colla azzurra, ma che fortuna! Cioè, che colore fa azzurro e arancione? Io metti proprio la sfortuna. Oh, ma sono due tipi di Io colla sto perché c'è anche vedendo. una trasparente sotto. Mhm. Che fortuna! Quanto mi invidiate? Tantissimo. molto. Solitamente spesso sono io quella sfortunata. Sì. Ok, fatto. Tieni, Ami. Ecco qui. Vai Maggie, sei Non so pronta? che colore verrà. Tra arancione e blu. Una viola. Fucsia. Sì. No, fucsia no, secondo me viene viola. Senta. Vediamo la Maggie. Oh. Una sorpresa per sapere cosa... Schiuma da basta. No, ma poverina, ha schiumato Guarda. la ketchup. Vai. A me crede che glielo vai a schiacciare. Vabbè. Basta, va là. Basta. Tanto l'ha messa tutta alla fine. Vabbè. Guardate quello della Maggie. Abbiamo fatto la pizza. Panna, è vero. Vai, Ami, tocca a te. La stendiamo sulla pizza, la mozzarella. Sono contentissima. Mettiamo un po' di mozzarella. Sì, un po' pesantino, Magari una colla. Maggie, non mescolare, tanto Fa lo so. freddo. Fatto la sigla. Maggie ha fatto la pizza. Oh, sì che è una colla. No. Che Guardate. colore è? Fa vedere. La mia prima colla. Bellissima. Fucsia. Una cosa. Bellissima, vabbè. Cosa scambia? Quel colore lì è bellissimo. Infatti, vabbè, ora tocca a me.
Ah, me l'hai messa tutta? fino all'ultima goccia. Ok. Ok, ora tocca a me. Spero di scegliere il bicchiere giusto perché non voglio rovinare queste due colle. Quindi scelgo questi due vicino a me. Mia E è scelgo bellissima. questo qui. La mia no. Questo qua. Non voglio sapere cosa c'è. Ma... È una colla trasparente! Non si vede perché è trasparente. Però è una colla. Ma che fortuna! Dai, Meghina, te ne do un Tutte te le borsino. colle. Perché sono una bambina gentile. Ok, aspetta che la metto tutta. Giù. Ok. Tieniamo, ti passo il bicchiere. Grazie. Vai, Meghina. In tutto ciò ho 3 colle. Io scelgo Verrà un questo mega qua. slime, vorrei dire. Vai, Maggie, speriamo che sia una colla. Oh. Sì, una colla! Positiva. Sì, no, perché Quindi io avrei significa che voluto sta una rimanendo colla. sempre più ingredienti brutti. Questo. Colla verde. C'è neanche un ingrediente brutto. Infatti li beccherò tutti adesso. Mm. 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 Mi sono sporcato di pollo. Questo. No, aspetta. O questo o questo. Questo. È leggero. però. Secondo me... Voglio sapere... Ciao, io vado. Cos'è? Dentifricio. Dentifricio fa distruggere lo slime. Vai, metti il dentifricio quindi dove no. vuoi. Però è a gel, magari salva un po'. No, non lo salva, stai tranquilla. Mi metti dal bicchiere così che te lo passa? Guardate, questa è la ciotola della Maggie. Questa è la mia, Questa molto pulita. È la mia. E poi le guardiamo che ora lo Cosa vedere. prendo? No, quello è il mio. Ok. A posto, ora tocca a me. Rimangono questi 3 bicchieri. 1, 2 e 3. Ognuno ne prende Io uno. scelgo quello in mezzo. Te? Io scelgo questo. Ok, apriamo. No. Apriamo. No. Io non lo so perché tanti... Invece. No! Sarà modellabile il marrone. Meglio una colla, io ho del sale! Tutto giù, Assaggiamo se sale. Sì. Vai, facciamo finire che siano glitter. Tutti devi mettere, vero? Sì. Vabbè, dai. Questa la metterò alla fine perché... Vuoi assaggiare? Tanto non No. ce ne sono più. Ok, bello! Aia. Ok, questa è la mia ciotola, però devo dire che ho un botto di Questa colle. è la mia. Quindi possiamo Molto- assaggiarci. Togliamo questo cosino e iniziamo a mescolare. Noi Questa è abbiamo la mia. avuto una colla trasparente con il glitter. Il sale non dico, sembra neve tipo il sale. No, però lo sto facendo sciogliere. Allora, io diciamo che è molto carino. Ecco, lo slime di È Elsa tipo mi rosa. Però è molto liquido. Vuoi vedere quello di Ami? Ami, guarda il mio si è formata una pappetta. Solo Che da non ho dimenticare che io poi dovrò mettere questo schifo. Mettila adesso. Ma dopo, cara. Perché ho Io beccato il tipo un sale? marroncino. Secondo me l'unica che farà lo slime sarà la Bicarbonato. Maggie. Perché No, mi guarda la mia, ha fatto dei grumi. c'è Che schifo. ma è lo slime di Elsa. Guardate, è pieno di grumi. Cioè, Lo slime di Elsa. non verrà mai. Una pappetta. Così. Poi prendete il bicarbonato. Da Da me me si- prendilo da qui, dal sacchetto. Lo prendo io. Non ce n'è. Il mio è tipo... Questo... Il mio è diventato acqua. Cioè, forse non avete capito. Il mio, secondo me, Anche il mio. Quello di Angelo. L'unica che farà lo slime sarà la Maggie. Sì, il liquido per Mettilo lenti, là. per mi serve favore. ancora un po' di bicarbonati. Ha fatto tipo questi grumi in sale. No, mi ha rovinato tutto. Stavi andando bene. Molto bene.
Mi sa che... Però c'è tipo sta cosa che Questa sembra challenge- veramente spuma di mare. Che schifo. Il tuo ami? Speriamo che si sciolga. Cioè, è acqua! È acqua! Il mio si Come può di- formare. Cioè, ma... Proviamo. No, liquido per lenti, non finire proprio ora. No, il mio non è affatto venuto. Brava Maggie! Maggie lo sta formando. No, ma aggiungi la pasta modellamine. Il Guarda. mio è venuto sta spugna. Spugna! Questo schifo. Guarda, io e Crystal l'abbiamo perso di sicuro. Fammi sentire, Ami. Ma il tuo... Scambiamoci un attimo le slime. Il mio sembra che... Spugna, non ci credo! Abbiamo inventato la spugna. No, dovete... No, vabbè, il tuo Ami è talmente liquido che sa l'identità. È proprio spugna! Cioè, assorbe l'acqua e poi la lascia. Proviamo a toccarlo. No, io te lo tocco. Ci sei? Cosa sentire la No, consistenza? mi spugna, cioè, che schifo. Cosa sentire? Ti aiuto? Avevo un botto di ingredienti belli. Ma anche quello di Maggie non sta venendo, No, è spugna il mio, che schifo. Mi sa che abbiamo fallito tutte e tre. No, la Maggie, come è No, no. possibile? La Maggie aveva ancora la barba. Guarda, Ami, da me è fermata.